Il ritorno del Veneto in zona gialla ha portato l'attenzione sulle riaperture di bar e ristoranti, ma soprattutto sulle scuole. Le prime giornate con il nuovo assetto dei trasporti pubblici e le nuove modalità di accesso agli istituti sono filate lisce e lo conferma anche il governatore Luca Zaia. Sono giornate iniziali di questa zona gialla, ci sembrava un miraggio. Voi sapete che c'è anche una sorta di, ormai rumors che penso si consolidino, di pensare di riaprire piste da sci, diciamo, collegandole al colore della zona dei territori, quindi se per noi verrà confermato, grazie al nostro impegno, all'impegno di tutti noi cittadini, di osservare le regole della zona gialla, noi siamo in valutazione venerdì, vi ricordo, tutti i venerdì c'è la valutazione. Ad oggi i parametri che abbiamo ci dicono che dovremmo essere, diciamo, al 99,9% zona gialla confermata. Certo è che dovremo impegnarci sempre di più perché poi le prossime settimane andremo a raccogliere il prodotto del seminato in questi giorni. Il mantenimento della zona gialla è quindi un imperativo, ma per evitare guai bisognerà che tutti prestino la massima attenzione alle precauzioni anti-Covid. Vi ricordo che possibili comportamenti anomali e diffusione di infezioni ce le ritroviamo fra 3 settimane nell'area non critica degli ospedali. Quindi quando vedremo un più nei ricoveri che si conferma ovviamente per più giorni vuol dire che l'infezione sta ripartendo.